la gente che abbandona lo stadio a 5 minuti dalla fine, immagini mai viste al Bernabéu, un'umiliazione storica. Assurdo, sono senza parole, senza parole. Ciao a tutti ragazzi, benvenuti a Madrid. Oggi è il giorno in cui tutta la Spagna si ferma da 120 anni a questa parte per la 253esima volta. C'è la più grande rivalità della storia del calcio, c'è la partita più grande del mondo, c'è Real Madrid-Barcellona. Let's go! Ormai avete imparato a conoscermi, potevamo perderci una partita del genere. Dai su, comunque freschino a Madrid, ci vuole proprio la sciarpa della partita. Come ben sapete il Bernabéu si trova in pieno centro residenziale e da quando è stato ristrutturato è stato adibito anche a concerti, ma diciamo che non tutti gli abitanti della zona sono d'accordo con questa decisione. Prima e seconda della classe si affrontano questa sera in una partita che, nonostante siamo solamente ad ottobre, può già decidere le sorti del campionato, perché conosciamo tutti benissimo qual è l'impatto e la risonanza che una vittoria in una partita di questo tipo può avere. Lo scorso anno, sia all'andata che al ritorno, il classico se l'ha aggiudicato il Real Madrid con 2 reti nei minuti di recupero del solito e decisivo Jude Bellingham. Ma quando si parla del classico è impossibile dare le cose per scontato e fare pronostici, anche se per me vince il Real 3-2. L'unica cosa che si può dare davvero per scontata sono gli episodi arbitrali un po' controversi, diciamo, e le polemiche annesse. In particolare proprio nella partita di ritorno dello scorso anno qui al Bernabéu, Lamine Yamal si è visto annullare un gol per la mancanza della goal line technology qui in Spagna, un'assurdità nel 2024, situazione che ha generato una serie di polemiche lato blaugrana, neanche a dirvelo, infinite. Noi ovviamente però siamo qui per goderci lo spettacolo e non c'è modo migliore di iniziare se non con una buona cervecita spagnola. Dobbiamo caricarci in vista del recibimento dell'autobus, ovvero quando arriveranno i giocatori del Real con il pullman. Le premesse per questa partita sono incredibili. Real e Barça infatti arrivano da 2 super prestazioni in Champions, rispettivamente la vittoria per 5-2 contro il Dortmund da parte dei Blancos e quella del 4-1 dei Blaugrana contro i bavaresi del Bayern Monaco. Nel frattempo siamo arrivati nel punto in cui passeranno i pullman del Real e del Barça. Guardate che flusso di persone che sta arrivando. Colpo d'occhio impressionante ragazzi, impressionante. Anche in questo caso i temerari non mancano. Eccolo in lontananza, arriva il pullman del Barcellona. Ovviamente hanno preso la scorciatoia per evitare di passare in mezzo a tutti i tifosi del Real. Sta arrivando il pullman del Real completamente nascosto dai fumogeni viola. Emerge dal fumo il pullman del Real tra le grida dei propri aficionados. Veniamo spinti dalla polizia nel frattempo per non avvicinarsi troppo. Alla Madrid, vamos! Vamos Madrid, alla Madrid! Puta Barça, puta Barça, puta Barça, puta Barça, puta Barça, ale, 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 Real Madrid, ale, Real Madrid, ale, Real Madrid, ale, ale. Atmosfera completamente cambiata nel giro di 30 secondi con l'arrivo del pullman. Se non mi sbaglio adesso la parte più calda della tifoseria si dovrebbe riunire in una delle stradine proprio davanti al Bernabéu per iniziare a scaldarsi prima dell'inizio della partita. Andiamo a vedere che succede. Come vi dicevo, siamo tutti qua. E otra vez. Madrid! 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 ¡Todo el estadio! ¡Es del Barça que no vote! ¡Es del Barça que no vote! ¡Es del Barça que no vote! Si è acceso letteralmente del vero e proprio fuoco! Se non si vedesse bene lì in fondo c'è la rappresentazione di un tifoso del Real che prende per il collo un tifoso del Barcellona. Mi sono dovuto allontanare dalla zona più calda perché 3 ultras incappucciati hanno iniziato veramente, letteralmente a pestare, a prendere a calci, a pugni tutti quelli che stavano filmando e per carità, bellissimo tutto, ma non voglio finire in ospedale, ecco. Situazione molto tesa, adesso però è il momento di entrare, dai che andiamo a prendere posto. Questo è il nostro posto, il numero 31.
E questa è la visuale per il classico di questa sera. Mamma mia ragazzi, siamo esattamente dietro la bandierina del calcio d'angolo e lì tutti vestiti di bianco gli ultras del Real. Mamma mia, che spettacolo, che meraviglia! Esiste qualcosa di meglio nella vita per noi amanti del calcio che vedere, assistere al classico da così vicino? Non credo proprio, mamma mia, che spettacolo! Su tutti i seggiolini è posizionato un cartoncino, infatti ci sarà una coreografia che coinvolgerà tutto lo stadio. Le anticipazioni dicono che da quella parte, in quella curva, ci sarà un 36 indicante il numero di campionati vinti dal Real. Invece da questa parte lo scudo madridista, anche se noi lo vedremo solamente in parte. Vinicius vorrà sicuramente ripetere la prestazione stratosferica fornita contro i tedeschi del Borussia Dortmund, una tripletta che sicuramente gli varrà il pallone d'oro. Le squadre sono già rientrate negli spogliatoi un quarto d'ora per l'inizio dello show. Iniziano a presentare il Barcellona, sommerso dai fischi del Bernabeu. È partito l'inno del Real e nel frattempo si sono alzati tutti i cartoncini per la coreografia. Soy lucha, soy belleza, el grito que aprendí. La potenza di questo inno, impressionante come sempre. Ed eccolo, Jude Bellingham che si riscalda prima dell'inizio della partita e saluta così il pubblico. Anche Mbappé pronto ad iniziare la guerra. Il Barcellona si dispone nella nostra metacampo, ha avuto inizio il classico. Si fuiste campeón de Europa una y otra vez. Actually, we didn't get Vinicius. Doppio finto Vinicius. E in mezzo, calcio d'angolo. Ha iniziato fortissimo il Real. Cosa ha sbagliato Lewandowski? Gli aveva messo una palla meravigliosa da Mingaman con lo scavetto. Lewandowski ha completamente ciccata. Super opportunità per il Barça per portarsi in vantaggio. Mbappé! Telefonia porta! Ha trovato il gol del attaccante francese. Amin! Trova il pallonetto! Prova a alzare i giri del motore del Barcellona adesso. Un ricordo di Bellingham, credo. Non c'è la goal line technology qui in Spagna, quindi anche se fosse entrata probabilmente non sarebbe stato segnato. Mbappé! Mbappé! Rientra su Cooper, sì! Appoggia per Vinicius! No! Si stanno mangiando dei gol assurdi da entrambe le parti. Cosa ha sbagliato Vinicius? Un errore assolutamente non da lui. Sono passati 20 minuti, un ritmo e un'intensità impressionanti, impressionanti. Non ci si può distrarre un secondo, che succede qualcosa. È un fuorigioco ragazzi, calmi, calmi, non è successo niente. Ubersi. Esce benissimo qui il Barça. Rudiger la svirgola. Lamin. Il filtrante Rafinha. Oggi con tanto spazio con Rafinha. Alto. Tchouaméni. Ora in profondità Vinicius. E Vini. Entra. Oh! Ma che giocata ha fatto Vinicius. Mamma mia. Poteva essere un gol da bere proprio pallone d'oro. Che meraviglia di giocatore. Il Madrid sta facendo il panico. Trova spazio in qualsiasi modo. Saranno almeno 4 le palle gol nitide per passare in vantaggio.
E giù, splendidamente Lucas Vázquez, l'imbucata, Mbappé con lo scavetto! Kylian Mbappé! Il primo gol del classico! Il primo gol del classico del francese! Proprio sotto di noi! E Real Madrid passa meritatamente in vantaggio con l'uomo più atteso, il loro numero 9, Kylian Mbappé! Annullato al VAR per fuorigioco! Non ci credo, non me lo puedo creer, tío. Puta Barça, Finisce il primo tempo al Bernabéu, sorprendentemente Real Madrid e Barcellona sono fermi sullo 0-0. Spettacolo e intensità sono gli aggettivi che descrivono alla perfezione questa prima frazione di gioco. Il Real Madrid ha mangiato il campo, si è mangiato una caterva di gol, come minimo 3, se non addirittura 4, oltre ai gol annullato a Mbappé, che sta letteralmente facendo il panico nella difesa blaugrana. Barcellona, che al contrario è in grandissima difficoltà, sta soffrendo tantissimo il pressing della squadra di Carlo Ancelotti. Ha avuto sì 2 opportunità per fare gol sui piedi di Lamine Yamal e di Lewandowski, che hanno sbagliato una cosa non da loro, diciamocelo. La squadra di Hansi Flick non riesce proprio a proporre il gioco che vorrebbe. Ricomincia il secondo tempo del classico. Eccolo Lamine Yamal, che in questo secondo tempo giocherà proprio sotto di noi con un apparecchio particolare. Proprio in occasione del classico se l'è fatto colorare di blaugrana, i colori della sua squadra. Eccolo che recupera palla, lancio di Luna indirettamente per Vinicius, che si accentra. Vai Vini! Si continua ad andare da una parte all'altra, senza sosta. Oh, occhio leva! Barcellona che passa in vantaggio con il solito Robert Lewandowski, l'attaccante polacco. Fa 1-0 al Bernabéu per la squadra blaugrana. Difesa che si è fatta trovare super impreparata, ha lasciato uno spazio inspiegabile che il Barcellona ovviamente ha sfruttato. De Jong trova molto bene Rafinha. Mezzo Lewandowski. Incredibile 1-2 firmato Robert Lewandowski in letteralmente 2 minuti. Il Real Madrid sotto di 2 gol. Prova a trovare spazio il Real Madrid con un possesso palla nella metà campo del Barcellona. Come potete sentire il Bernabéu è completamente ammutolito. Occhio cross però, vai Vini. Calcio d'angolo. Quanto è strano il calcio, ragazzi. Il Real Madrid fino a questo momento aveva dominato la partita, adesso improvvisamente si trova sotto di 2 gol. Allo stesso tempo, come si è visto con il Dortmund, mai dare per morto il Real Madrid. C'è ancora speranza, siamo al 62esimo. Venga Vini. Vai Vini. Esterno. Mbappé! No! A Modric! Un altro gol sbagliato da Kylian Mbappé. Inaccettabile però, è inaccettabile. Occhio Dani Olmo, partita che adesso ha moltissimi più spazi. Rafinha. Lewandowski, a porta vuota, sbaglia il colpo del campo, sbaglia il 3-0 clamorosamente. Tiene in questo modo ancora in vita il Real Madrid, che non è mai una buona cosa. Sta giocando benissimo il Barça in questo secondo tempo. Lamine Yamal ancora per Lewandowski e ancora una volta tira alto. Che palla di Modric! Mbappé! No! Non vuole entrare, c'è poco da fare. Barça completamente padrone del campo e del gioco in questo secondo tempo. Veramente una seconda frazione giocata alla perfezione dalla squadra di Hansi Flick. Occhio ancora il Barça. Rafinha. Yamal che mostra il proprio nome alla tifoseria dei Blancos. Incredibile il Bernabéu, incredibile. Real Madrid 0, Barcellona 3. Segna anche Lamine Yamal. La gente inizia già ad abbandonare il Bernabéu. Assurdo, umiliati
in casa propria, umiliati al Bernabeu, segna anche Rafinha, incredibile, Real Madrid 0, Barcellona 4. E adesso la gente sta abbandonando lo stadio, sta lasciando il Bernabeu, un'umiliazione storica. Assurdo, sono senza parole, senza parole. La gente che abbandona lo stadio a 5 minuti dalla fine, immagini mai viste al Bernabeu, mai viste. È il 90esimo, 2 minuti di recupero appena annunciati, Real Madrid 0, Barcellona 4. Finisce qui, l'arbitro fischia la fine. Abbiamo assistito alla storia, ragazzi, questa sera, alla storia. Era dei tempi di Messi che non si vedeva un Barcellona così dominante in casa del Real Madrid. Incredibile, Real Madrid-Barcellona finisce 4-0 per i Blaugrana, che stanno dimostrando al momento la miglior squadra del mondo. Dal Bernabeu è tutto, ragazzi, io spero che il video vi sia piaciuto, vi chiedo di mettere like, iscrivervi al canale, attivare la campanellina. Purtroppo la partita non è andata come speravamo, noi però ci siamo comunque divertiti tantissimo perché è un'esperienza che consiglio veramente a tutti. C'era un'atmosfera, un entusiasmo, un ritmo impressionante che ho visto veramente in pochissime partite. Noi ci vediamo domani perché voliamo a Milano per andare a vedere Inter-Juve, quindi mi raccomando non perderti nessuno dei prossimi video che sono eccezionali. Ci vediamo alla prossima, ciao!